è stato bravissimo Ciro Ciro non devi togliere quella mascherina Ciro qualsiasi cosa non la doi, tienila sempre in faccia mi stanno spiegando anche come indossarla naturalmente i vigili del fuoco ecco vedete cercano di estrarre sempre più oggetti tieni la mascherina in faccia dicono al piccolo Ciro è importante buonESTI su no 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 C'è Giaís! Questo è mio. Grazie a tutti.